Musica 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 E di ries Di che ossigni Scambio Territorialità Diversità Speranza Sinergia Interesse Curiosità Crescita Voglia di condividere Condivisione Curiosità Spettativa Entusiasmato Interessato Pervida Curiosa Desmotivato Compromettiva Illusionada Sorprendida Musica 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 Emberia Elpina Oma di chiedonia Musica Crescita personale Scoperta Trasmettere valori Acquisire competenze Apertura mentale Internazionalità Opportunità Nuove idee Interrogativi Soddisfazione Crescita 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 Potere Inbogacita Trabajo Enred Experiencia Aprendizaje Positivo Satisfezza Il cambio è possibile Trabajare Trabajare Comprisare Crescita Unipig Unipig Inbogacita Unipig Unipug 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 Unipig Unipug Unipug Utilizare Grazie a tutti.